distingue il protagonista di questo viaggio. Il gruppo prosegue a passo lento, attraverso fitti boschi di sugherete radicate fra rocce sedimentarie e metamorfi scesi e scorci di un mare ormai lontano. Sono ancora i caratteristici scenari mediterranei a guidare la lunga fila di cavalli e cavalieri. Tutto intorno s'avvolge in un etereo silenzio, rotto solo dallo scalpitio dei cavalli. Alla straordinaria organizzazione predisposta dal